Buongiorno ragazzi, sono le 6:30 e ora inizia la giornata. Colazione? Facciamo colazione? Almeno c'è un po' di sole. Uova, pomodorini, pane, magnesio e potassio e pasticchetta perché sono pure anemico. Tu dici, ma te puoi fare la colazione tutti i giorni con le uova strapazzate e i pomodorini? Ma lo sai che ho perso 10 kg con sta storia? Doccione freddo, dopodiché ci vestiamo e andiamo. Oggi vi farò incontrare una persona speciale, vi racconterò la sua storia. Prima però dobbiamo andare alla barberia di famiglia perché voglio farvi conoscere anche un po' quella parte del mio mondo. Ciao, sono Maullu Daniele e ti porterò con me in viaggio alla scoperta dei migliori barbieri del mondo. Da nord a sud, da est a ovest, racconteremo le loro storie per farti conoscere meglio l'antica arte della barberia. Sei pronto per questo viaggio? Il Figaro Tour può cominciare. Figaro, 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 Figaro. Questa è Barberia Maullu, è la barberia storica della mia famiglia, abbiamo aperto nel 2016 insieme. Prima si chiamava Gentleman Barbershop, ma siccome da quest'anno è subentrato anche mio fratello Davide, abbiamo scelto di fare un cambio drastico nel logo e nel motto, perché il motto è qualità, famiglia e tradizione e infatti il nome ora è Barberia Maullu. Buongiorno! Ciao! Sono La famiglia prima. Dai, dai. Dove sta Davide, papà? Andare a fare giri per il negozio. Ancora rompe le scatole? Impegnativo però insomma dai. Certo, ognuno di noi ha un suo modo di lavorare perché il rapporto generazionale esiste insomma. Io ho delle idee differenti da quelle che avete voi due. Però piano piano dai, cerchiamo sempre di trovare la soluzione perché diciamo che la forza della famiglia è molto importante. Grazie. Certo papà, 40 anni di carriera? Loro non lo sanno, ma come è iniziato? Glielo racconti? Ho iniziato che facevo il barista. Lavoravo solamente mezza giornata e la sera andavo da un barbiere, si chiama Figaro. Mi ha insegnato a tenere le forbici in mano insieme al pettine. A tutti i miei amici ho cominciato a fargli i capelli. E poi niente. Poi è stato un lavoro che ho scelto di fare perché me lo sono sentito, ormai sono 43 anni. Adesso tramando a loro un po' della mia conoscenza e loro mi stanno facendo crescere ancora di più. Perché comunque in un rapporto di generazione differente nel lavoro mi stanno anche insegnando un qualche cosa che io non avrei mai fatto. Io sarei rimasto a fare il vecchio barbiere, quello che sta la mattina alla sera attaccato alla poltrona e lavora, parla con la gente e poi ecco, sono passati 43 anni. Sai che c'è? Che quel maledetto di mio padre mi ha fatto pure emozionare. Quindi ora cambio occhiale. Mi metto questo nero, almeno sono un po' più iniziato. Eccoci a Tondere. Questa è Tondere, la mia seconda barberia. Tondere è nata nel 2022 e significa tagliare in latino. Però ora vi racconto un po' di più. Prima giustamente bisogna suonare. Buongiorno. Buongiorno. E poi qua abbiamo Andreino, che è il nostro barbiere più giovane di tutti quanti i barbieri, forse anche il più talentuoso, ma questo rimane tra mente. Perché ho aperto Tondere? Tondere è stato quel salto dalla barberia Maullu in poi. Tondere è quella barberia che voglio la conoscano in tutto il mondo, che voglio che porti la rasatura italiana in tutto il mondo. Ma ora ci stiamo dilungando un po' troppo, dobbiamo andare a conoscere il nostro protagonista. Buongiorno Piero. Benvenuto. Piero, buongiorno, grazie. Questo è l'erede di un negozio che nacque nel 1870. Dopo il pensionamento di Peppino, io metto qui in Via della Vite nel 96. Questo è il principe Ruspo che mi dona questo quadro dicendo alla barberia Peppino, maestri artigiani, ultime gocce di un mondo scomparso. Qui è il film di Woody Allen che gira qui. Di Woody Allen ricordo dei particolari e l'intelligenza, il loro silenzio parlava. Sognavo di Dorelli nel 58 quando lui vinse con Modugni.
stando in un borgo, avrei fatto mai i capelli a uno che andava a Sanremo? Beh, ciò si è avverato. Dorelli va a Sanremo, io mi commuovo. E lui mi dice: Piero, ti vuoi muovere a tagliarmi i capelli? Va a Sanremo, tutto, dopo un mese mi richiama, io metto una bottiglia di champagne a frigo e lui mi domanda: Piero, ma perché quella volta eri emozionato, eri straniero? Ma lei che ne sa? In 1958 sognavo di fare i capelli e uno andava a Sanremo. Ecco che si è avverato, è normale che mi commuovo. Non è che sono d'acciaio. Perché lavori sulla seconda poltrona e non sulla prima? Alessandro Alessandro è tuo figlio. è la nuova generazione, quindi deve farsi ubbidire dai collaboratori stando al comando. Ma prima che io lascio, non quando io non ci sarò più. Quindi stando lì, praticamente io fingo di ubbidire anche a lui per far sì che la barberia va avanti. Quindi già stai facendo il passaggio del testimone. Abbiamo notato che comunque il mondo della barberia è cambiato, si è modernizzato molto. Tu hai riscontrato questo cambiamento qui, anche avendo una clientela molto selezionata, ma i tuoi clienti, diciamo, sono cambiati, il modo delle acconciature, di lavorare? I miei diretti clienti sono cambiati pochissimo, perché ho avuto l'accortezza di non farli cambiare, ma bensì di portare l'eccesso della modernità trasformando in classico, altrimenti saremmo finiti forse già agli anni 50. Ma io vedo che qua stai facendo anche qualcosa che moderno non è. Questo dobbiamo dire grazie ai francesi che negli anni 50 hanno inventato il taglio scolpito a rasoio. Questa tecnica tradizionale veniva utilizzata in Francia, dove, a causa della scarsa igiene dell'epoca, le persone raramente si lavavano i capelli. Per questo motivo, i barbieri scolpivano il taglio direttamente con il rasoio, senza bisogno di un lavaggio. Piero, inoltre, mi ha detto una cosa davvero interessante. Il barbiere crea il taglio su clienti. Oggi la maggioranza sono usa e getta. Macchinette 1, 2, 3 e via. Io in questa barberia purtroppo no, o per fortuna. Piero, come si diventa barbiere dei principi? Si può diventare in tanti modi. Quando hai un cliente normale, qualsiasi, lo fai sentire principe, lì hai il tuo risultato. Perché il principe non ha bisogno che tu gli fai tutte quelle cose che è il principe, lo sa, lo è, mentre all'ultimo dei clienti, purché sia educato, fa parte di questo club e quindi deve far sentire quello un principe. Allora lì diventi principe dei barbieri. Quali sono i sacrifici più grandi che hai dovuto superare? Ma devo dire ben pochi, però ho avuto la fortuna di avere un angelo custode, quindi ho superato tutto. Una benedizione. Una benedizione. Avevo il negozio al paese, l'ho lasciato, sono andato in Germania, ho lavorato in Germania, a Milano, ritorno a Roma. Mi rivolgo da un barbiere presidente del collegio, il quale disperato lui mi vuole prendere, però non può perché ha i dipendenti. Io avevo una lambretta, metti in moto la lambretta, fermati che ti devo dire due cose. Dove ti dico di andare a via Maria dei Fiori 82 c'è un certo Peppino. Se ha bisogno guadagnerei bene, ma un siciliano con un caratterino, metti in moto, lo ringrazio e vado via. Mi aggiusto, entro e vedo Albertazzi. Questo è il punto di arrivo mio. Vedete? Ogni storia è unica. Ci sono vite in cui il sacrificio e la fatica sono l'unico percorso verso il successo. Piero, però, dimostra che a volte serve anche una bella botta di... Lei, signor Peppino, ha bisogno ancora di un lavorante? Quando vuole venire? Quando vuole, anche il pomeriggio. Visto che mi ha detto che avevo questo caratterino, io sono in difesa, ma una difesa che aggredisce. Dopo qualche ora prende a me e a un altro lavorante che era da poco tempo da lui. A voi due devo parlare. Voi vi dovete sentire dei principi decadute e per sopravvivere fate i barbieri. Quello gli fa quasi baciamano. Sì, madonna mia, dove sono finito? Finisce il baciamano e sto con lei e dico: signor Peppino, ancora ci dobbiamo conoscere. Io non sono principe, ma amo questo lavoro. Sono un artigiano, sono il barbiere. Tra me e lui c'è stato un conflitto che è durato 30 anni. Poi è morto tra le mie braccia. Piero mi ha raccontato di aver affrontato un momento di grande crisi con Peppino. Voleva andarsene, ma non poteva permetterselo perché aveva una famiglia da mantenere. Abbassare la testa è stato difficile per lui, ma questo gesto gli ha insegnato una lezione preziosa. E da quel momento ho incominciato ad ubbidire per imparare la crescita e poi a comandare. L'attività come andrà avanti una volta che tu smetterai di lavorare? Incomincia esattamente quando Alessandro aveva 15 anni. Decide di fare il barbiere
e io lo mando a Barcellona, lo mando a Londra, lo faccio girare per le varie accademie e quando lui a un certo punto dice papà, io quello che trovo qua dentro non lo trovo altrove, devo rimanere qua. E ha fatto fatica a rimanere con me, con un padre così non era facile. E che un giorno, papà, io metto un altro negozio, io faccio una faccia un po' sgrugnata perché non sei contento. Se non metti il secondo non sono contento. Siamo arrivati a Quinta a Roma, lui continua a fare qui questa poltrona, continua a lavorare, gestisce altre 5 barberie, dà nome ai Migliacci, lui con la sua riservatezza, la sua diversità, porta avanti questo e le altre barberie. Quindi Alessandro è la tua eredità e il tuo testimone. Oggi ho conosciuto Piero, una persona forte e sicura di sé. Mi ha confidato che in diverse occasioni si è sentito benedetto durante la sua carriera. Io credo che tutti potenzialmente potremmo esserlo, se solo fossimo in grado di riconoscere le opportunità che la vita ci offre, che spesso lasciamo sfuggire per nostra disattenzione o paura. Piero, grazie mille per l'ospitalità, è stato un piacere enorme. Anche per me, conoscere una nuova generazione è stato un piacere. Per fortuna sono di Roma e quindi potrò passare a trovarti. Grazie, fa molto piacere. Grazie mille. Ma il mio viaggio non finisce qui, è arrivato il momento di conoscere un altro personaggio e lo scoprirete nella prossima puntata.